Prepare yourself for the Apocalypse Ah ok Perdente, dovrà dare un sacco sta tardina Ancora? Perché vogliamo andare nelle città così pericolose? Perché così si diverte Erika c'è il 2 punto Non colpiamo Ma io ci l'ho trovato in quel negozietto là Nell'angolo Ah ok Ah ok Come non morirci subito Che palla raga mi tira quando lago No Non sarei morto se non avessi laggato Ah ok Succede a tutti di laggare È una cosa comune il lager No, non è vero Per te è una cosa comune il crash Allora raga Ok va bene che siamo Un'altra persona Finno appena detto Ah ha fatto una kill Ho uno di vita E io non ho ancora neanche un'arma Ho ancora più uno di vita Ti ho scelto di vita ora Vabbè C'hai detto Non ho capito C'è il sword Cos'ha detto? Ho capito Eeeh poi boh Ti l'ho mai crashato Penso di aver capito che fa anche qualcos'altro Perché se no devo aspettare anche questa partita Sono morto Divertente Ah si sega Va bene Mamma oggi sveglia Oh look at my damn Vu morire si pede No tranquilla Ci provo Uuuh Iniscilo No Dai due di vita Ma che cavolo Per fortuna Che scendiamo tutto Nel suo punto Così sei D'armi disordinato Comunque Ok Iniscilo Mira di merda Che hai fatto Call A me sembra Leggermente sfocata la granata appiccicosa Però Ok Leggermente? Sfocata Non ho ancora trovato Ok Hanno messo una textura E uno sceglio da 50 Sei ricca Ah c'hai uno sceglio in più Sì No dai Please Certo Oh ma E' mio Mi dispiace Mattia Oh ma tu li vuoi prendere? Ops Sono sceso dal lato svegliato Thanks Ma Grazie Federico Feloni Prego Mattia Rosso Ah no Non sono sfocate Te metti le granate Un po' si No quelle pc cose si Ce ne sono anche io in mano Se ne sono sfocate Se ne sono sfocate Ma che ca... Sì E nel Nell'inventario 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 Che dà fastidio agli occhi C'è buona cosa Nell'inventario Rispetto alle armi Sì Ma magari sono così Tutte le granate No no Rispetto alle... Sì Le armi sono più definite Vero Sì Abbiamo tutti Sì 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 Ne vuoi prendere? Ok Vieni qua Vieni qua Vieni qua Facca Prendi queste Che vado a prendere? Non ci sono fratture In faccia In faccia In faccia In faccia Ok andiamo che quella c'è Tutte le fratture Non ci sono Un po' quella forza In qua Sono qua Mentre ci andavamo le ho viste Ah ma tu hai gli occhi allora Io ho anche un cane Ah che fa bene Ah ok Buttiamoci nella mischia Vi prego Tu fai la morireste per il tuo cane? Lui morirà al bianche per la patata Quello di Fortnite? Nooo Il tuo carico Che domanda è? No aspetta scherzavo niente Ah ok Non te la do dopo Che cosa? Che cosa risponde? Non te c'è Raga ma c'è una frattura qui No L'hai già presa Ah ok Vabbè ragazzi Io tanto scendo qua dal Nooo Si è chiusa la frattura raga Mi hanno piaciuto solo lì Ciao Erika Andiamo Quello bello si o no? Ma dipende non lo so Guarda la ricetta ti secca tecnicamente Io E tu si? Erika Io onestamente non ce l'ho neanche un cane Quindi faccio fatica Io si Io morirei per il mio cane Come andarla in cane? Non ce la bevi prima? La Nina Ho capito Ma adesso faccio fatica A dire morirei per il mio cane Sai? Ah Raga Ma ci penserai due volte Ma poverino Ma di Ciao Oh dietro Andai dietro No materiali Io ci penserai anche 5 o 6 volte Un attimo che sto bevendo Si no Onestamente Perché Raga Mi hanno usato da solo Ma dai L'idea è di farcelo con le granate Appincitose Si no Oh L'ho preso eh 100 No sono in 2 100 di scudo Gli ho tagliato tutto lo scudo Con la granate appiccicosa Avete visto la drappola? L'ho persa di vista Mannaggia Vai qua Dove sono? Non vedo neanche io E no Eccoli Signor No fallo Lo dovrei far esplodere Uno è senza totalmente scudo L'ho preso con la granate appiccicosa Quando mi vogliamo finire Ma porca la pussare E sono morto io Metta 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 Due parole 3 Sono tuoi Metta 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 Sì, ma loro giocano i due neri da soli invece. Voglio vedere le luci dell'alba, cambiare colore. Un culo lo mette, tu lo prenderò. Perché a Gesù Cristo la Madonna poi. Io tutti i santi giudirerò. Se non prendo un... Una terra. Ma c'è gente da voi. Eliminato. Adesso arrivo. Se vedo che sarete in pericolo, non lo arriverò. No, non sono in pericolo. Non sono in pericolo io ragazzoni. Se vedrò che sei in pericolo arriverò. Va bene. Oh, ma che è? Ma che cacchio è? Sono in pericolo, sono in pericolo, sono in pericolo. Ehi, vado alla via, sei sul tetto tu. Non sono sul tetto, è il cazzo di fici. Sono in basso. Sol, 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 Sol. Sol, dove sei? Sol, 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 Sol. Sol sono qua, sono in giardino. Sol, Sol, Sol. Sol, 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 Sol. Sono qua. Fallo, fallo. Scusa, non volevo... Non volevo farlo, scusa. Ma dov'è quello che ti ha messo a terra? Pensavo che fosse scarso, pensavo che fosse un nabbo e... è venuto qua. Come scrotto ha fatto? E' arrivato a Paradise, sei già arrivato qua. Aspetta, il rossetto. Puoi andare tre volte così finiscono la punizione di ressarti. No, a partita c'è scritto. No, a partita c'è da fare. Partite diverse. Raga! Ho ucciso. No, c'è un arco. No, c'è un arco. No, dai! Non può termine il kill, basta. No, regà, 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 no, regà. Non c'ho un cazzo di mita, raga, colpita una volta. Dimmi no. Mi sono andato in bocca io! Eh, ma perché sei un pazzo. Mi hai anche fottuto una kill, sono sicuro. Avete colpi piccoli perché ho la pistola scarica, vi prego. Non ho ancora kill io, come faccio a perdere della fottuta? Io ho due kill, regà! Io ho visto il kill. Ho due kill. Mi ha fottuta meta. Mi ha fottuta meta allora. Eh, raga, bisogna scoprire i golpi piccoli perché la pistola è l'unica scarica. Eh, ma ne andiamo pochissimi, te ne darò una 30. Colpi Mandy, colpi Mandy, colpi Mandy, colpi Mandy. Non ne ho bende. Colpi Razzi. Colpi Razzi. Matt, tieni. Matt, ma fa schifo quella lancia Razzi. Stai attento. Toglio solo 80, eh. Vabbè. E non... Finché non tocca a terra non esplode. Quindi, be careful. Non avrò lancia granata. Raga, che figo! C'è il campanello! Vedi te qua? No, si è rotto! Non posso più suonarlo! Solo puoi suonarlo te. No. No. L'ho rotto! Ah, l'ho rotto! Io stavo suonando prima. No, aspetta. Ma c'è tutte le caglie sta cosa. Che figata, raga, però. Campanello. Mamma mia. La cosa più utile di questo mondo. C'è il campanello! Ragazzi, in sta casa è no loot. Nessuno se l'è calcolata di stretto. Ho rotto un campanello. C'era ancora una cassa? Ragazzi, ma sapete che ogni casa ha un campanello diverso? Ha un campanello diverso? Si, ha un suono diverso. Perché lo so. Invece avrò il solito. So, il solito, si! Allora, ti do delle bende, ok? Ti do una benda. Perché si è messo un pochino più male di me. Quindi, di conseguenza, io ti do una benda. Io voglio fare delle sniperate assurde. Ma non puoi farle senza la benda. Soli, questa qua è la benda dell'amicizia. Soli, ti... Oh, perché vai avanti? La benda dell'amicizia. Questa qua è la benda dell'amicizia. Stiamo insieme, perché sennò se becca qualcuno... Uno da solo, dopo muore... Uno da solo, dopo muore... Uno da solo, con gli altri. Quelli sembrano dei nemici. Cosa è? Cosa è? Cosa è? Ce l'hai fatto, non l'ho capito. No. Non lo so che lo vedi. No, non mi piace. Raga, devo ricaricare. Devo ricaricare. Devo ricaricare. Devo ricaricare. Non so che lo vedi. Bravo, Matt. Non so che lo vedi. Non so che lo vedi. Non so che lo vedi. Raga, qua è mortissimo, è mortissimo nella vita. Mi hai rubato la kill E' che spara ancora Ioioioioio Sono andato prima di darmi i colpi piccoli Perché me li hai stillati tutti No raga Sono stupido E' morto praticamente Eh però non è caduta Anche il tizio E' durissimo E' morto Non è vero Ma dov'è Ma che spara il 4 Usiamo un 8 vantaggio numerico Ucciso ucciso Io non la supporto però questa cosa Tutto il danno li avevo fatto io Ragazzoni colpi piccoli Francesco tu mi hai fottuto il loot in audito L'ho visto prima Raga io ho 4 pallottole E 6 6 munizioni per l'assalto Basta Basta ti prego Siamo tanti io eh Proprio non mi hai stillati Eh no I have no battle Sorry I know Colpi lanciarazzi quelli Se li avete danni Non c'è niente Non c'è niente Gesù Sì ma anch'io sono malissimo Sono particolarmente irritato Mi avete stillato due kill Tutti due Francesco me li ha rubati Non è che tutte le kill Non è che se tocchi uno ti ruba la kill Sparo anche io la gente Ascolta dica il primo che hai killato non era one shot Non lo so Dica il secondo che hai killato non era one shot Dopo riguardo al replay Perché io gli ho fatto un sacco di danni E li ho cido Poi abbiamo un replay E 3 kg invece Ho fatto un danno atroce a tutte le kill Gesù te mette hai killato tutto da solo Io 3 kg Non avevo neanche capito che c'erano nemici Perché non l'hai detto Neanche l'avevo Intuito Ho solo visto So che faccia Uno qua C'è uno qua Ma gli ho detto Wow forse c'è qualcuno È possibile Gesù No perché c'era mezzo Io per torno gli ho tirato una cosa Raga Ignorate Vieni a me safe Ignorate gli spari C'è andare in safe Ma guarda dove è andato No Raga c'è andare in safe Safe No qua ci muoviamo dalla zona Sorry mate Eh sorry mate Nato da solo Sorry Sto canate colpa sua C'è gente C'è gente qua Che dorme Be Per quanto detto Ignorateli La safe zona è muovendo in zona Io non gli ho anche una benda Ma manca un minuto Manca un minuto Poi il tempo di infight è più di un minuto Sicuro Il tempo a partire Poi muovendo in zona Guarda quanto è lontana Questo qua è C'è lo davanti C'è lo davanti Sono con te Sono con te Qui nella fine So è così ti fanno cadere Ragazzi ho un quad Non so dove Ma mette andiamo Andiamocene Ah ok ok Lo so Me ne sto andando Me ne sto andando Andiamocene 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 Raga, qua c'è qualcuno, visto un albero scomparire Noi siamo sotto A voi non siete ancora No, ci sentite da me Raga, io c'ho gente qua sotto che mi sta mirando Raga, ma perché mi baggo? Ma perché? Vado, vincerò Raga, mi avete detto andiamo Ci ne fanno andate, ne ne avete detto, Gesù Io so che ho fatto Sto sprecando i miei utilizzi di rampino Solo per venire da te, Salo No, è pieno qua, quello vieni qua subito In qua sotto c'è uno Sono qui di fianco a te Mi fai esplodere, sono qua il bastardo No, sono morto, sono morto No, sono Eh, c'è qualcosa per te che esplode, vedete Un giro È lui che mi ha ucciso Un giro, sono uscito Eh, vabbè So how I used to be